un po' più facile è un po' più facile al contrario è un po' più facile è un po' più facile sono i corvi che vengono qua a mangiare le noci perché le rompono giusto i sassi si, hai fatto il saltello wow wow a tre uno due tre un po' più facile sono cotti sono cotti incotti adesso fargli due rampette là su e giù che si slegano fuori un po' ti fermi troppo non devi fermarti devi cercare di fare una cosa continua più ti fermi più ti frega ecco perché sono scivolato cazzarola ecco perché sono scivolato bravo dai finisci va bene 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 ecco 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 Grazie a tutti